5 4 3 2 1 via 150 a pettine destro 70 destra 4 tieni per destra 3 attenzione in sinistra 4 per destra 4 in sinistra 4 70 stai a sinistra 70 stai a sinistra per destra 1 stretta per destra 1 stretta 50 destra 5 chiude 70 sinistra 5 70 sinistra 5 tornante sinistro no tornante sinistro no 70 sinistra 5 tornante sinistro tornante destro tieni 100 sinistra 4 chiude in 3 lunga chiude in 3 lunga 20 tornante destro 50 20 tornante destro 50 sinistra 2 occhio sinistra 2 occhio 100 100 destra 1 per sinistra 3 200 salto 50 tornante sinistro 50 tornante sinistro 70 90 60 destra 2 70 70 70 per destra 1 occhio 50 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 per sinistra 5, 100 sinistra 2 no per sinistra 5, 100 torrente destro per sinistra 1 torrente destro per sinistra 1 per destra 3, apre 100, destra 4 100 sinistra 1 in 2 tempi lunga 30 tornante destro stretto 200 per destra 2 per destra 5 occhio, occhio 100 tornante destro per destra 5 in sinistra 3 100 pettine destro 150 tornante sinistro in tornante destro tornante destro 150 pettine destro 70 destra 4 tieni per destra 3 attenzione per sinistra 4 per destra 4 per destra 4 oddio nessuno 70 destra 1 destra 1 50 destra 5 chiude 70 70 sinistra 5 70 tornante sinistro no 100 100 tornante destro no tieni 100 in sinistra 4 chiude in 3 lunga 20 tornante destro 50 50 20 tornante destro 50 sinistra 2 occhio 100 destra 1 per sinistra 3 200 salto 50 tornante sinistro 100 70 destra 2 70 sinistra 3 per destra 1 occhio 50 destra 5 per sinistra 2 no per sinistra 5 100 tornante destro per sinistra 1 per destra 4 apre 100 destra 3 100 100 sinistra 1 2 terzi sinistra 1 lunga 30 tornante destro stretto 200 destra 2 per sinistra 5 occhio sinistra 5 occhio 100 tornante destro destra 5 in sinistra 3 100 fettine destro 150 150 intornante sinistro intornante destro intornante destro 70 70 destra 4 tieni per destra 3 attenzione per sinistra 4 per destra 4 in sinistra 4 70 stai a sinistra per destra 1 stretta stretta 70 70 70 70 destra 1 50 destra 5 chiude 70 sinistra 5 70 tornante sinistro no 100 tornante destro stai a sinistra per 100 sinistra 4 chiude terza lunga lunga 20 tornante destro 20 tornante destro 50 sinistra 2 occhio 100 destra oppure sinistra 3 200 salto 50 tornante sinistro tornante sinistro 70 destra 2 70 sinistra 3 sinistra 3 per destra 1 occhio 50 per destra per destra per sinistra 2 per sinistra 5 100 tornante destro per sinistro 1 per destra 4 apre 100 destra 4 100 100 Per sinistra 1 Due tempi lunga 30 Tornante destro stretto 200 Destra 2 Per sinistra 5 Oddio Tornante destro Per destra 3 In sinistra 3 100 Pettine destro 150 Tornante sinistro Prossimo uciamo Lorenzo 150 Pettine destro 70 Destra 4 Tieni per destra 3 Attenzione Sinistra 4 Per destra 4 In sinistra 4 70 Stai a sinistra Per destra 1 Per destra 1 Stretta 70 Stai sinistra Per destra 1 Stretta 50 Destra 5 Chiude 70 70 Sinistra 5 70 Tornante sinistro No Questo usciamo 100 Tornante destro No Taglia Per 100 Per 100 Per sinistra 4 Chiude In 3 20 Tornante destro 50 50 Sinistra 2 Occhio 100 Destra 1 Per sinistra 3 200 200 Salto 50 Tornante sinistro Per sinistra 5 70 Per sinistra 3 Per destra 1 Occhio 50 Per destra 5 Per sinistra 2 No Sinistra 5 100 Tornante destro Per sinistra 1 Per destra 4 Apre 100 Destra 3 100 Sinistra 1 Due tempi Lunga Tornante destro Tornante destro Stretto 200 Tornante destro Per sinistra 5 Occhio 100 Tornante destro Per Tornante destro Per Tornante destro Per Tornante destro